L'ESTATE! Canne di erba, spiagge di merda, tette bagnate, cappelle insabbiate. Mangio una pesca, su uno scoglio mi lancio di testa. La mia tipa annega, il bambino la guarda e si sega. Sono tutto rosso, bestemmio più che posso. Io voglio diventare scuro, esco dall'acqua, c'ho le bongole nel culo. Compro un ghiacciolo, uno piscia dal molo, questa estate mi uccide. Non trovo la rima, vaffanculo. La scuola! Rinizia la scuola, io voglio farmi suora. Il mio prof ha le tette, in classe c'ho il 2007. Un anno non l'ho mai concluso, in classe sono sempre fuso. Io voglio andare a lavorare, ma c'ho la quinta elementare. La mattina sono in coma, dove cazzo si compra il diploma. Ma quando arriva Natale, facce di merda fatemi copiare. Mi sbatton sempre fuori, cazzo derubo i professori. Mi bocceranno, son sicuro. Non trovo la rima e vaffanculo. I bim bim minchia swag! Se ti incontro porti sfiga, ma che cazzo mi scrocchi le siga. Minchia frate vuoi la guida, ma vè a cagare piuttosto pensa alla figa. Bravi fumatevi le canne, io intanto a casa mi scopo le vostre mamme. Vi credete dei tiranni? Ma dove cazzo andate avete 12 anni? Vi prenderei a sassate, ma come minchia camminate. Con i pantaloni alle ginocchia, sembra che in culo ci teniate una pannocchia. Vi manderei a fare gli alpini, vi hanno minato troppo poco da bambini. Ti droghi per fare il figo, ma se ti arrestano quanto cazzo rido. Rido, rido!